A metà del viaggio ho pensato, poi tra 3 mesi dovrò rifarmelo al contrario questo viaggio. Ma porca puttana. È incredibile come non abbia spazio per mettere via niente, neanche il mio kit per il tagliaunghie, non so dove cazzo metterlo. Sono strapieno, non mi posso più muovere in nessun modo. Vabbè. E niente, ho tutte le tasche piene, tutto pieno. Prima di partire poi bisogna sistemare le telecamere, pulite le lenti, veloce. E allora, niente, partiamo per Varsavia. Io ho un odio profondo per Google Maps. Adesso devo fare benzina prima di entrare in autostrada e non c'è un modo per farti dire il benzinaio più vicino, anche se schiacci l'icona carburante, niente, il più vicino lo troverai in Francia, in Polonia, in Germania. Io devo fare benzina prima di entrare in autostrada, cazzo, e non lo vuole capire, non ti aiuta, non ti vuole aiutare, quindi uso Waze subito, clicchi icona carburante, pam, mi sta già guidando al distributore più vicino, fine. Capisco se mi guardano tutti male perché ho la macchina tutta abbozzata o non hanno mai visto nella loro vita una Kia Rio, oppure perché ho la targa italiana e pensano ma che cazzo ci fa questo con la macchina nel nostro paesino di minchia. Ho fatto benzina, il benzinaio più zozzo della Germania. Ho tutte le scarpe piene di benzina, porca puttana. C'ho le suole che scivolano sui pedali. Fanculo, c'è un odore di benzina qua dentro. E poi che cazzo c'hanno a guardare? Secondo me è perché gli piace troppo sta Kia. Non hanno mai visto una macchina così bella. La casa era stupenda, ho dormito bene ma avrei voluto dormire di più. Il problema è che ho perso un'ora perché ho chiesto a ChatGPT come pagare le autostrade polacche, perché tu non puoi prendere e andare attraverso la Polonia. Devi sapere una cosa importantissima: va pagata una specie di vignetta come in Austria. Ti scarichi l'applicazione, registri la tua macchina, la tua targa e associ una carta. Ti farà fare tipo €1 di prova per vedere se funziona. Dopodiché basta, sei pronto per andare in Polonia. Oggi vi voglio raccontare 2 motivi che mi hanno spinto ulteriormente a dire sì, andiamo a vivere in Russia, tesoro. Uno, la gente. Vengono sempre descritti come persone fredde, pericolose, grigie. No, infatti adesso quando andremo in Russia vi farò vedere com'è la gente. Seconda cosa, io come lavoro faccio il videomaker e ho molti amici che lavorano nella televisione. Insomma, il mio amico mi ha fatto vedere le immagini e a questo punto ho capito che, cioè anch'io che ho lavorato nel telegiornale, però ho capito veramente quanto cazzo è falsa la televisione. Che schifo, mi fa veramente schifo sta cosa. Posso dire semplicemente che, e tutti più o meno lo sappiamo, dai, tutti lo sappiamo com'è la verità, però comunque devo far passare per stronzi i russi. Siamo in Polonia, credo. Sai che non ho capito mica. Penso che siamo in Polonia. Adesso mi è uscito il messaggio con 30 giga, non sono illimitati come in Germania. Qua costa anche meno la benzina. Qua c'è anche il bagno. Ma fantastico. Quasi quasi una bella cacata la faccio.
prima mentre stavo fumando mi si è avvicinato un tizio, un po' all'inizio un po' inquietante perché cappuccio, tutto vestito di nero così, parlava in tedesco e non capivo un cazzo. Per fortuna c'è la tecnologia, quindi ho usato Google Translate e mi ha tradotto. Alla fine mi aveva chiesto un pezzo di pane, poverino. E gli ho dato un Twix, è l'unica cosa che c'avevo. Gli ho detto: vuoi uno snack? Sì, e gli ho dato uno snack. Sono in Polonia. In Polonia. Stiamo andando belli spediti, io e la Charlotta. 4 ore e sono arrivato. Sono stato un po' incauto a prendere questa deviazione. Sì, mi fa risparmiare 8 minuti di incidente sull'autostrada, però se succede qualcosa, tipo ho preso una strada che insomma non era proprio il massimo, anche una buca può rovinare tutto il viaggio. Basta una buca sola, ti distrai, non la vedi, la becchi, spacchi il cerchione, buchi la gomma e sei in mezzo alle campagne sperdute della Polonia. Che chiami? Comunque consiglio mio è piuttosto fatti quegli 8 minuti, ok? Se proprio sono code lunghe che ti dice Google risparmi un paio d'ore, allora sì, ce la rischiamo. Però per 8 minuti in effetti ho fatto una cazzata, potevo anche restare sull'autostrada e proseguire. Anche se devo dire che apprezzo tantissimo questo piccolo tour, ci sono queste casette, questi piccoli villaggi bellissimi, mi piacciono un casino. Io ho 195.000 km su questa macchina e direi sei proprio un coglione, te la vai a rischiare. Sì, il mio consiglio è, se devi preparare e organizzare un viaggio lungo per l'Europa, fai tutto prima, soprattutto prenota dove devi andare molto prima, prenota per più di una notte almeno, così ti fai anche un giretto, vedi qualcosa. Io perché non ho soldi, non ho tempo e voglio vedere mia moglie il prima possibile, altrimenti volentieri mi sarei fatto un 2-3 giorni lì a Dresda, 2-3 giorni a Varsavia, volentieri, a me piace un casino fare queste cose. Poi se hai tante cose da portarti via, non esagerare troppo con il carico. Anche perché potrebbe scoppiarti una gomma, la stabilità della macchina è un po' compromessa. E soprattutto una cosa è: lasciati sempre un varco per guardare di dietro. Lo specchietto retrovisore è fondamentale. Viaggia sempre di giorno se sei da solo, così che tu possa fermarti con la macchina piena in qualche autogrill e stare un po' tranquillo, perché lì c'è un po' di gente, ci sono le telecamere e tutto. E poi di notte non si sa mai. Siamo ufficialmente a Varsavia. Vabbè, qua penso che sia la tangenziale che si scorre da Dio, nonostante siano quasi le 6, che volevo evitare anche oggi di arrivare all'ora di punta, però vabbè, a quanto pare qua si scorre da Dio, non è come la tangenziale di Milano. Volta a destra, poi la tua destinazione si troverà sulla destra. Questa è una stanza. Wow. Ma che figata. Che figata. Minchia, ma quanta gente ci può stare qui? Bello, bello. Mi piace. Specialmente la tenda della doccia. La prendo. Oggi gioco d'anticipo e comincio a guardare già dove devo andare al ristorante. Ho visto che, insomma, per avere un bel ristorante devi andare tipo mezz'ora a piedi e va benissimo, perché più cammino meglio è.
a fare un sottopassaggio, un sovrapassaggio per caso. Siamo andati al ristorante italiano, non ho resistito, volevo provare un ristorante italiano in Polonia e sono rimasto molto soddisfatto. Mi sono fatto una bella passeggiata perché dopo 3 giorni di guida il mio corpo cominciava a risentirne, specialmente le gambe, quindi perfetto, mezz'ora andare, mezz'ora tornare, mi sono fatto un'oretta di passeggiata. Quindi soddisfattissimo, adesso mi sparo Cassandra su Netflix, ve la consiglio per ora, non lo so, cioè tolto il padre che è un coglione subatomico, poi la serie comunque viaggia benissimo, è intrippante, ve la consiglio, tanto è una miniserie, sono pochi episodi. Allora, un paio di trucchetti per consumare meno e far durare la macchina di più. Chi sono io per dire questo? Nessuno, però mio padre è stato un ottimo insegnante e mi ha fatto capire come far durare le cose di più, la macchina specialmente. Mio padre era uno di quelli che quando prendevi la macchina tornavi a casa e prima controllava la macchina e dopo ti chiedeva se stavi bene. L'importante è non strapazzarla troppo, non fare le accelerate con la frizione troppo schiacciata, manovre continue dove devi sempre tenere premuta la frizione. C'è gente che per esempio sta ferma al semaforo allo stop con la frizione schiacciata e aspetta, sta lì. E poi peggio ancora quando ci sono quelle salitine che uno per tenere sulla macchina cosa fa? Tiene giù la frizione e ogni tanto la molla e la tiene un po' come se fosse in equilibrio, no? La tiene su. Invece di mollare sta cazzo di frizione e tenere premuto solo il freno, no, continuano a fare questo movimento per non far sì di non andare indietro. Quella è la cosa peggiore che si possa fare per la frizione, un po' come tenerla giù schiacciata allo stop o al semaforo e aspettare. No, non va bene, quando scatta il verde schiaccia la frizione, metti dentro la prima e vai, altrimenti così la bruci, la consumi. Una signora stava parcheggiando, scende dall'auto e c'era una puzza di ferodo, che praticamente è un materiale che c'è nella frizione, comunque una puzza di bruciato. Solo per parcheggiare sentiva questa frizione sempre schiacciata a 6.000 giri. Scende giù e ma che è sta puzza di bruciato? È l'amica sua? Fa no, ma anch'io la sento sempre quando scendo dalla macchina. Poi un altro accorgimento per consumare meno: quando sei in autostrada o comunque in strade lunghe, normali, dritte, no? Molti chilometri, cerca di mantenere sempre una velocità costante, raggiungi una velocità e cerca di mantenere quella, perché c'è gente che col pedale continua a fare Cristo, quella poi è una cosa odiosa che io non sopporto, quando sto in macchina con qualcuno